Oh, vai a Giacomino! Oh, vai a Giacomino, vai a Giacomino! Oh, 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 vai a Giacomino! Giai Giacomo, forte! Giai Giacomo, un e due a morte! Forza Giacomo! Giai Giacomo, un e due! Giai Giacomo, uno, due! Giai Giacomo, un e due! Giai Giacomo, venici! Vincere ai punti. Vincere ai punti. Lavoro verso! Grazie a tutti.